la pioggia, dai e l'uviti, dai. La canzone che oggi abbiamo scelto per raccontare di Chianalea, uno dei posti più intimi e più suggestivi della costa tirrenica calabrese, è una delle canzoni certamente più belle e più famose di Domenico Modugno. Una canzone che Domenico Modugno volle dedicare al pesce spada, che qui si caccia ancora, con le grandi barche alberate, con tanto di arpioni e di pazienza, su e giù per lo stretto di Messina. Te pigliara la femminetta, ritu ritu un tallu cori, e chiancia di dolori. Si racconta che quando Domenico Modugno scrisse questa canzone, i discografici americani del tempo non immaginarono certo, neanche per un momento, che la musica e le note del grande artista italiano sarebbero presto diventate una delle più belle favole internazionali di tutti i tempi. E lo masculo pari a un pacciuto mi dicea bella mia, no chianciri, bella mia, no chianciri, no chianciri. È bastato che Modugno cantasse questa canzone un paio di volte in Eurovisione perché essa stessa diventasse il manifesto più romantico che si potesse immaginare di scrivere o di dedicare a quest'isola incantata che è appunto Chianalea. Non è non è non è amore mio. Un'isola di silenzio e di odori salmastri, di colori marinari e di abitudini scandite dalla monotonia del tempo che qui sembra essersi fermato per sempre. Appendice terrena, quasi naturale, lo vediamo, del paese di Scilla. Una lingua di terra fatta di case costruite sul mare, proiettate sullo stretto di Messina e da secoli prepotentemente lambite dalle correnti e dai mostri omerici di Scilla e Cariti. C'è pure un mascolo, tira, tira la fiogina. La bellezza di Chianalea è tutta qui, in queste immagini, in queste case corrose dallo iodio salmastro del mare. Scilla è uno dei posti assolutamente più belli della Calabria, per non dire d'Italia. Queste sono le barche. Le barche sono il simbolo di Scilla perché sono simbolo dell'economia della pesca. Scilla vive di pesca. Qui arrivano i pescatori di tutta la Calabria per rifocillarsi, per fermarsi, per trovare a Chianalea quello che i gondolieri probabilmente trovano nella loro Venezia. Su questo mare che il pesce maschio cantato da Domenico Modugno viene a morire in cerca della sua compagna. La leggenda è bellissima. Il pesce spada sa che il rischio che corre nel cercare la sua femmina è un rischio reale. Sa che in queste acque ci sono i cacciatori di pesce spada, ma l'amore non ha confini neanche per il mondo animale. E allora il pesce spada accetta la sfida e corre il rischio. Arriva fin davanti Chianalea, fin sulla battigia e muore, questa volta colpito e catturato dagli arpioni del cacciatore. Ma per amore vale anche la pena di soffrire e in questo caso di morire. Questa è la Chianalea che volevamo raccontarvi. Per darvi meglio l'idea della bellezza struggente di questo posto così romantico, così intimo, così remoto, abbiamo fatto di proposito ricorso ad uno stratagemma che forse potrete anche considerare retorico, ma la favola di Domenico Modugno che racconta di un pesce maschio che viene fin qui a cercare la sua femmina per amore e muore perché nel gioco con il cacciatore alla fine prevale l'uomo, ci sembrava questo il dettaglio più tenero per dirvi che qui si caccia ancora il pesce spada, che lo si fa alla vecchia maniera, come lo si faceva un secolo fa, lo si fa con gli stessi riti e le stesse movenze del passato e lo si fa davanti al mare blu di Chianalea, di fronte a queste case dove la miseria è mitigata dal colore delle acque e dai fischi impercettibili dei delfini
che ancora solcano le correnti omeriche di Scilla e Cariddi. Chianalea dunque è un sogno. C'è chi la chiama la Venezia del Sud, con questo mare bellissimo che fa da culla alle tante famiglie di pescatori che ancora vivono sul mare, guardando il mare, amando il mare, temendo il mare, lavorando sul mare, pregando il mare, che alla fine riporti ognuno di loro a casa, anche nei momenti di peggiore tempesta. Mai come in questa sorta di paradiso naturale, la favola dell'uomo e il mare diventa immagine plastica e reale, perché Chianalea è il mare di Scilla, e il mare di Scilla è soprattutto la bellezza e il fascino di Chianalea tutto insieme. Un'isola di silenzio e di solitudine. Chianalea è soprattutto questo, d'inverno, d'autunno, ma anche d'estate. Una lingua di terra battuta dal vento e dai marosi, vissuta dalle attese delle donne. Sono le mamme o le spose di chi di notte lascia casa per andare in mare a pescare. Un'isola di preghiera, perché ogni notte che il mare si ingrossa, alle donne che vivono in queste case e tra questi vicoli silenziosi non resta altro che pregare Dio perché il mare si ritiri e riporti a casa i loro uomini. Chianalea, e questo è altro ancora.